Con Elena Nicole Pasqualotti oggi parleremo di social. Ecco, facciamo un passo indietro. Come mai hai voluto cimentarti nel mondo social e per diventare appunto influencer? Ti dico la verità, non è stata una cosa voluta o cercata, ma è nata per passione. Ho iniziato condividendo dei miei scatti, siccome facevo foto, poi i miei pensieri. Mi piaceva appunto coinvolgere le persone, sentire anche la loro parte, avere dei confronti e tutto questo diciamo principalmente su Facebook. Poi ho iniziato ad utilizzare Ask, non so se lo conosci. Sì. Ok, è un social comunque dove si fanno domande e risposte anche in anonimo e da lì le persone hanno iniziato a chiedermi consigli, si sono affezionate, comunque a me piace anche aiutare le persone, quindi mi trovavo molto a mio agio. E poi ho concentrato tutto su Instagram quando c'è stato il boom di Instagram e quindi da lì si è iniziata a creare questa fanbase che comunque ancora adesso mi sorprende perché veramente non è stata una cosa appunto che ho cercato, però le persone in qualche modo si sono affezionate a me, chi per un motivo o chi per un altro. A chi magari dice che lavorare nel mondo dei social è facile, che cosa diresti? Beh, a quelli che dicono che è semplice io dico perché non lo fanno loro. Hanno tanto da criticare, però nessuno gli vieta di cimentarsi, appunto di buttarsi. Criticano gli altri perché magari è più semplice trovare qualcosa da dire piuttosto che appunto mettersi in gioco. Per esempio comunque io all'inizio, soprattutto qui a Conegliano, se vogliamo essere sinceri, sono stata tanto criticata. Mi sono sentita veramente dire di tutto di più e all'inizio non nascondo che ci sono anche rimasta male, quindi ho pianto, ho sofferto perché hanno cercato di buttarmi giù sia a livello fisico che a livello personale. E poi crescendo, maturando, o comunque sai una persona si forma e quindi capisce anche a che cosa dare importanza, a che cosa non dare importanza e me ne sono fregata. Però non è una cosa che comunque tutti sono disposti a fare. E soprattutto sembra una cosa semplice, ma il punto non è quando ci arrivi, il punto è arrivarci, perché più che altro può essere che tu sia seguito e il giorno dopo non ti segue più nessuno, non è una cosa costante, le persone stanno sempre lì a penzolare da te, devi anche rinnovarti nel tempo e poi non è neanche così semplice magari farsi notare dalle aziende. Quindi comunque è un lavoro che ti crei tu, dove tu ti devi far strada, come tutti i lavori un po' diciamo di imprenditore, di attività propria. Tu sei stata intervistata anche dalle Iene, ecco, per Elena Nicole c'è un futuro anche in TV? Ti dico la verità, è un mondo che ho sempre escluso perché sappiamo che può avere dei retroscena anche un po' poco piacevoli o comunque non così limpidi, quindi non è un mondo che mi ha mai interessato. Mentre sui social ho sempre potuto essere me stessa senza come dire, dover niente a nessuno e poter fare quello che volevo fare. Diciamo che può essere una spinta in più perché ad un certo punto è difficile avere un pubblico maggiore solo dal proprio canale e quindi è anche importante avere altri canali che ti possano fornire un pubblico maggiore. Quindi non lo so, non lo escludo del tutto, però magari dipende che cosa. Poi nella vita appunto mai dire mai, ecco. Domanda secca, è più difficile fare la modella o l'influencer? Ti dico sinceramente l'influencer riferito al discorso di prima del fatto di crearsi un pubblico, di tenerlo legato a te, mentre magari il discorso fotomodella, sì anche là devi essere portato, ti deve piacere metterti in posa, però secondo me tutto dipende anche dalla tua attitudine, anche il lavoro di influencer. Tutti possono farlo ma allo stesso tempo tutti non possono farlo perché magari tu sei molto più bravo appunto nel tuo lavoro di intervista, cosa che magari io non riuscirei a fare, però io sono più brava a comunicare e mi sento a mio agio a parlare davanti a uno schermo. Non tutti sono portati per le stesse cose e non a tutti viene così semplice magari mettersi tra virgolette nudi davanti a una telecamera e raccontare di se stessi o di quello che si fa durante la giornata, quindi alla fine ognuno ha il suo campo per quanto mi riguarda. A chi vuole cimentarsi nel mondo social per diventare influencer, cosa consiglieresti? Sembra banale, però la risposta è sempre quella di essere se stessi, perché bisogna secondo me far vedere anche la trasparenza di quello che si fa e le persone lo notano e di conseguenza quando tu vai a parlare tranquillamente di qualcosa, a essere appunto te stesso, le persone lo notano e si affezionano a te. Diciamo che l'ideale sarebbe trovare una nicchia
e quindi trovare persone che sono legate a quell'ambito e che di conseguenza poi si affezionano, si prendono per quello che dici tu. Un'altra cosa che bisogna essere disposti a fare è veramente fregarsene del giudizio degli altri, che anche questa sembra una cosa banale ma non lo è, perché nel momento in cui poi ti arrivano le critiche, cioè tu puoi immaginare com'è, però finché non ti arrivano e non ti dicono determinate cose non puoi davvero saperlo. Però il mio consiglio è di fregarsene, se uno sa dove vuole arrivare, non importa quello che ti dicono gli altri, continua per la tua strada e di basarsi sulle persone che ti sostengono, non su quelle che hanno qualcosa da dire contro di te.